Il Signore è successo alla morte, sappia di Certo, siete alla destra di Dio, Padre, Ognuno e Tempo, in ammeraggio di Cale, in Dio, Greco dello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la Comunione dei Santi, la Revisione dei Peccati, la Risunzione della Cari e della Vita Eterna. Amen. Fratelli e sorelle, il Signore è risorto e lo inizia secondo l'uomo, annunciando oggi la parola di Dio e che noi ostiamo superare le nostre leggi attività. Preghiamo di scendere insieme per attivare la nostra speranza, Signore. Rappuntiamo la nostra speranza, Signore. Per la comunità e che siamo, sia custode della speranza che nel loro il Signore è risorto e fatta mostrare, senza che, premamenti, la bellezza e la gioia risponde la vita per il Vangelo, preghiamo. Rappuntiamo la nostra speranza, Signore. Vedi come benvenuti, si facciano promotori del Vangelo e del Vangelo e della pace. Attendendo lo sviluppo integrale dei popoli con umana e cristiana sensibilità, preghiamo. Rappuntiamo la nostra speranza, Signore. Per i missionari, nell'opera che evangelizzatrice segna con la vicinanza della preghiera di una Chiesa, e non manchi loro l'apporto fattivo, spirituale, materiale, nel comprimento dell'azione missionaria, preghiamo. Rappuntiamo la nostra speranza, Signore. Per noi e la nostra comunità, l'amice di Papà scorrienti i pensieri e gli affetti del cuore verso l'eterno avviato i tuoi. E speriamo che grazie a me con lui che tutto qui dì ti prende il mondo. Preghiamo. Rappuntiamo la nostra speranza, Signore. Rappuntiamo, Signore, la nostra speranza. Rappuntiamo, Signore, la nostra speranza. Il lavoro di ogni uomo, pane della nostra vita, cibo della quotidianità. Tu che lo prendevi un giorno, lo spezzavi per i tuoi. Oggi viene in questo pane, cibo vero dell'umanità. E sarò pane, sarò vino nella mia vita. Nelle tue mani ti accoglierò dentro di me. Farò di me un'offerta viva, un sacrificio gradito a te. Non è frutto della nostra terra, del lavoro di ogni uomo. Vino delle nostre vigne sulla mensa dei fratelli tuoi. Tu che lo prendevi un giorno, lo bevevi con i tuoi. Non ci viene in questo vino e ti doni per la vita mia. E sarò pane, sarò vino nella mia vita. Nelle tue mani ti accoglierò dentro di me. Farò di me un'offerta viva, un sacrificio gradito a te. Un sacrificio gradito a te. Un sacrificio gradito a te. Per la vita mia. ienti piede a nella mia vita vita. Un經 stuffio mescolate sempre.